buongiorno ben trovati la storia di oggi è il gigante piscione di riccardo francaviglia e margherita sgarlata per splen edizioni un giorno il gigante piscione partì cercava un posto dove fare pipì al simpatico gigante camminando per la strada venne incontro un cavaliere con in mano la sua spada sotto al masso c'è un tesoro se mi mostri fedeltà e mi aiuti nel lavoro io te ne darò metà sono felice di aiutarti e perciò ti dico sì io però devo avvisarti che mi scappa la pipì così detto pian pianino spostò il masso al paladino ma il macigno era pesante e il simpatico gigante la dovette fare lì la sua mitica pipì insuppando l'armatura dell'amico di ventura che arrabbiato veramente lo insultò violentemente piscione gran piscione piscia sotto pasticcione il gigante poverino ritornò sul suo cammino ecco che un gran bel castello con le torri e con il merlo vide innanzi a sé il gigante li bussò come un viandante c'è qualcuno domandava ma nessuno rispondeva chiedo scusa sua maestà qui del cibo ce ne sta certo certo sei un amico ciò che vuoi potrai mangiare ma alla fine il mio nemico tu per me dovrai scacciare mangiò tanto e beve vino si ubriacò però un pochino i nemici del sovrano arco e frecce nella mano lo colpiron tante volte ma nessuna proprio a morte tanto che solleticato il gigante si è pisciato nel pantano sai chi c'è il nemico eppure il re che arrabbiato veramente lo insultò violentemente piscione gran piscione piscia sotto pasticcione e il gigante poverino ritornò sul suo cammino molto molto più distante nel deserto sotto un monte il piscione cosa sente una voce assai squillante aiutatemi aiutatemi sono io la principessa aiutatemi aiutatemi nella torre sono messa oh ti prego grande omone se mi liberi da qui ti darò un gran bel bacione ed il cuore mio si sa a lui non costava nulla liberare quella fanciulla oh mio eroe mio salvatore ti sei meritato un bacio tutto tuo ormai il mio cuore ma ora mettimi giù ad agio quel tuburio alto e stretto gli sembrava un gabinetto e la sua tanta pipì lui la volle fare lì annaffiando totalmente la fanciulla lì presente che arrabbiata veramente lo insultò violentemente piscione gran piscione piscia sotto pasticcione e il gigante poverino ritornò sul suo cammino dopo aver gironzolato il gigante affaticato dalle mucche succhiò il latte e poi disse buonanotte non appena addormentato il gigante si è pisciato aprì gli occhi spaventato cosa aveva combinato tanta gente lo guardava e un bambino gli esclamava piscione gran piscione piscia sotto pasticcione ed il sindaco contento porse il suo ringraziamento per il lago procurato dal gigante un po sbadato è la fine questa qui vado a fare la pipì